Faticosa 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 Meglio fare una camminata che non fa qualche montagna Faticosa Faticosissima Faticosa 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 Sopravvalutata e faticosa Faticosa Si auto sopravvalutata Faticosa Faticosissima Non invadirla Faticosa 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 la buttata di dolcetti sono stata tutta la razza a fare i dolcetti killer l'effetto spugna che tu dopo tre ore a sudare al sole non hai bevuto ti mangi questo questa spugna animale secca lo mangi vai per diburtire e ti rimani qua corri alla fontanella bevi e c'è l'effetto spugna e vuoi io sono bravo a cucinare oppure le foto lo stile è fare le foto sfocate ce ne vuole che devi evitare le preimpostazioni automatiche della macchina fotografica ciao